Cazzo, momento a entrare che c'è già uno Ti ricordi l'ultima volta che si fece? No, non ce l'ho fatta questa tutte le munizioni Oh, proprio Vabbè Vabbè, rispetto, dai Pronto a giocare Almeno sono validi gli altri Insomma Sì Novellini 29.32 Magari fanno il culo a tutti Ma magari Tu c'è un braccio ferito Sembri proprio il mio fraff con quei capelli lì Ma chissà cosa c'è lì dentro, eh Eh Chi lo sa Ho la moto Ci vediamo là Potevi mettere la difficile però, eh Non ero io lost Allora lost è un coglione Poteva mettere la difficile, si guadagnava una volta e mezzo Mo se ride, eh E impede passatrice Raga, non ho la sua arma Cioè, sono veramente povero di munizioni Ah, c'è da entrar lì Adri Arrivo Cosa Questo mi ha buttato fuori da finestrino Mi sto facendo il dito medio Adesso questa missione si fa dura Sì, carina e coccolosa Eh, perché adesso Come fai in troiaio Si è buttuto Lo so come Ti usci fuori dal vaso e ti inculano Perché devi passare come dei becchini A parte che noi siamo veramente poco credibili Ma quelli sono dettagli Con i capelli rosa Vabbè, è un becchino festaiolo Sparare funerale è tempo sprecato Sti qua saranno anche novellini Ma mi sa che la missione la conoscono abbastanza bene Eh, dobbiamo aspettare che siano alle tombe Questo è bello, fra Oh, la chiesa è al centro del villaggio Non equipaggiare armi Io fosse in te non correrei Ma infatti chi è che corre? Gli altri coglioni? Come siano belli Beh, come si dice? Fighi belli e fotomodelli Ciao caro Mi seguo a un funerale Posso? No Sbogliocchi Mi dissocio altamente da tutto ciò Da un'irresponsabilità C'è solo tristezza Come in questo momento Perché adesso verrete trucidati tutti Con amor Sleep well Vai, già ho uno fuori Venga, ma riparatevi No? Non è così difficile Ok, apposto Ce ne sono due Oh Va di cari funebri Sì, sì, sì Allora, voglio chiudare questi Bene, sono circondati Sono Morirò A breve Morirò a breve Morirò a breve E invece no Tappa Come dalla pula Sei un grande Sei te che stai guidando Il po' davanti, sì Ok E io guido la Ma uno è rimasto a piedi È un cazzi suo Ma non l'hai preso È un cazzi suo Cioè, se muore È ben perso Non muore, non muore Non muore, non muore L'importante è che i cari funebri Arrivano a destinazione Dai Dai, via Ah beh Se mi spronate Mi fate un favore Cioè, non so se l'avete capito Dai No Contro il palo No Contro il palo No Dai, ci siamo guati Non so Non so Perché io stia morendo Non ne ho idea Sto avendo anche abbastanza culo Di essere ancora vivo C'è stato proprio al limite Con la vita Che t'avevo detto? Che t'avevo detto? Era sul checkpoint, raga Che palle Eravamo quasi lì Puttani con la troia Che palle Dai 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 Voi sempre Ve li metto a terra Voi li ammazzate Fuori l'altro Vai No Vuoi salire con me? Vengo io Di nuovo Taglia Infisca Tene taglia Sì Devo aiutarvi Ma sto voglio Sono cazzi i suoi No No però sono cazzi di tutti Ci sono dietro quelli Dai Sono anche davanti Tu pensa davanti O ci penso dietro La situazione è migliore Bene Ci penso io dietro simone Vai Va bene Vabbè ogni tanto mi diverto Volevo dire divertisco Dai vai a bampare Come prima Non c'hai bisogno L'ho ammazzato Il guidatore io Bello Questi sono quelli Che mi hanno fottuto prima Stavolta li fotto io Modern problems Require modern solutions Esatto Cazzo fanno quelli Oh mio dio Io ci sono fermato Che fermati Sono lì Pensavo fosse acqua No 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 Via mi tocca Dana Ma Sti qua Ah no Vabbè Buono Dai Oddio Un sedio vole Oddio c'è Dio vole Sa vedere si fallisce ora Si esplode Tutte e due Faccio esplodere il caro funebre Come dice la canzone Si può fare Di più La si può dare anche di più La si può dare anche di più Si Bah Bah Come crea Bah Dai 9000 me li porto a casa Dai Bye